Tanto gentile e tanto onesta, pare la donna mia, quand'è l'altrui saluta, che ogni lingua devien tremando muta, e gli occhi non l'ardiscono di guardare, e la si va, sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta, e pa... Madonna! Ho colto l'ardore di scrivere un poemetto per lei. Per me? Sì, proprio per lei. Prego, prego, me lo faccia sentire. Allora, tanto gentile e tanto onesta, pare la donna mia, come pare, che significa? Pare, dal verbo parere, somigliare, sembrare. Eh, appunto, pare, onesta, io sono onesta. Non lo metto in dubbio, madonna. Lei è onesta, ragione, ma dopo qui... Ma come verrebbe? Tanto gentile e tanto onesta è. Eh, ma così mi smana tutte le rime. Oh, ma cos'è ancora questa stare delle rime? Svecchiare, bisogna svecchiare, guardate boccazzo, non fa una rima, ma vende. Ah, vende? Sì, vende. Vabbè, allora se vende. Tanto gentile e tanto onesta è la donna mia, quando è l'altru... No, caro! Non sono mai stata di nessuno, tanto meno sua. Cosa fa? Offende! Ci mancherebbe, cara. Ma guardi, per gli stilemi del dolce stil nuovo, è solo quando posso ritenere la donna mia, che ella si può innalzare a incitare l'uomo brutto che è in me ad aspirare a qualcosa di più elevato. Allora, ancora mi ingiuria. Guardi che io sono pura, illibata, donna angelicata. Non mi sognerai mai di diventare sua. Così giovane, poi. Sì, sì, va bene, va bene. E poi mia mamma, cosa penserebbe di me? Ah, no, eh, la mamma no! La mamma sì! Va bene, va bene, va bene. Di mamma ce n'è una sola. E per non far dolere lo core della mammina, dirò... La donzelletta. Carino, è moderno. Non è moderno, è marchigiano. La donzelletta viene dalla campagna. Sì, sì, va bene. Come va avanti? Tanto gentile e tanto onesta è la donzelletta. Quando è l'altrui saluta, che ogni lingua devi... Che ogni... Che ogni lingua devi... Che ogni lingua... Ma dico, scherziamo? Ma che hai capito? Fammi finire il verso. Se te e tua mamma non mi fate mai finire un verso. E vabbè. Che ogni lingua deviene tremando, muta. Saluta, muta. E gli occhi non l'ardiscono di guardare. Carina, sì. E no, tanto onesta pare. Faceva rima con guardare. Mi hai smanato la rima, lo vedi? Quanto sei, pignolo! E no! Allora, tanto onesta è. E gli occhi non l'ardiscono di... Guardè! Eh, è bella che è. Andiamo avanti. E la si va. Sentendosi laudare... No, sentendosi laudè penignamente d'umiltà vestuta. E parche... Vestuta? Sei mai vestita? Eh no! È vestuta! Saluta, muta! Muta? Ma perché mi hai preso? Muta, stai! Muta! Devi stare, muta! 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 Muta!